Siamo alle finali, dobbiamo portare a casa questa candidatura. Così il governatore del Veneto Luca Zaia al termine del vertice che si è tenuto a Palazzo Chigi con il sottosegretario Giancarlo Giorgetti sulla candidatura di Cortina Milano per le Olimpiadi invernali del 2026. Insieme al presidente del Veneto anche il collega della Lombardia Attilio Fontana e i sindaci Giuseppe Sala e Gianpietro Ghedina, oltre al presidente del CONI Giovanni Malagò. Siamo in una fase operativa che è quella della firma del primo documento verso il CIO e di una squadra che è sempre più forte, una squadra che è quella del comitato organizzatore, cioè del governo con i presupposti che sappiamo, e quello io direi anche di tutte le istituzioni pubbliche. Serve il supporto sotto l'aspetto organizzativo della sicurezza da parte dello Stato. Abbiamo ribadito che gli oneri diretti e indiretti devono gravare sugli organizzatori. Noi vogliamo una candidatura più chiara possibile anche sui costi e sui ruoli. Sta già facendo seguito un appuntamento tecnico con i ministeri interessati, le parole del sottosegretario Giorgetti. E a proposito di coperture finanziarie, noi abbiamo coscienza dei presupposti di questa candidatura, che sono quelli che poi provvederemo con le garanzie. Il CIO ci dà 980 milioni di dollari per questa partita, quindi qualcosa di buono riusciremo a fare. il nostro obiettivo, ha concluso Zaia, è giugno 2019 a Losanna.